Ia pierdole Curva! Curva! Iedato che re! Curva! Curva! a me cuci nel flash kill come back come back come back come back come back come back Che cosa si farebbe in chiudasina, non riesci a lleva gli occhi PUERDOLE Chiamo quello che non mi piace Stai tu, non mi see ma il mio fireball Mi piace ci ci salga? Sbagliate, non mi piace Sì, non mi piace Sì, non mi piace Ummm... Ciao, ciao ci sono Witam Vino tutti i le viaggio di 800 persone Grazie a tutti, grazie a tutti. Grazie a tutti, grazie a tutti. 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 Nie, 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 naprawdę nie, to się nie mogło wydarzyć. Ja to na DeepSide zabrakł, by się wyjebł. Co ty kuhu nie miałeś? Miałem, kuć, ja go najpierw zestunować, żeby miał to atakiem, czy czymś nie dobił. Halo? no è un telefono no come non ebbe ebbe ok no non non ok non posso ancora parlare Cosa c'è? Cosa? Tutti tutto bene? Come ti fai? Trazione. Un pozzo. Un pozzo. Tu sei una spodazione? Un pozzo. Un pozzo. Un pozzo. Ok, finisco. Non finisco. Finisco, ma bisogna. Non finisco. Un pozzo. Un pozzo. Cześć, Gatsberek. Cześć, co tam u Ciebie? Jak się bawisz? Cześć. Chcesz kogoś pozdrowić? No dobra, na razie. Hello? no, sei typico di Sebix come si bello? benissimo bene, buono bene, bene a quando sei qui? 2 ore 2 ore bene, tutto tutto? bene come sei? 9 9 9 anni tu hai? Sì Tu troche mało Sì Troche Mało Sì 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 A ładna jesteś dziewczynka Nie wiem Jest potencjał czy nie Chyba tak Super Dobry steamer Dziękuję bardzo Wielkie serduszko dlaciej Chcesz kogoś pozdrowić Dobra dzięki No cześć peba cześć Siema Markin co tam u Ciebie Siema siema jak się bawisz na super mega hyper ultra streamie No, mi ha detto che è stata una stridata È stata una stridata Ma hai ragione, hai ragione, hai ragione No, hai ragione Grazie, grazie Grazie, grazie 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 Buongiorno POMOCY Oh, f*** Oh, f***** That is a huge game It is a good game I do not Elba Under the tower Da full to zero Stop it Wait, those ears? Stop I don't know if I can survive You're not a fox Dude, stop Alright, I'm taking my right ear off Holy shit, dude Oh, there he is Is he actually going for me? Oh my god That fucking Zed really went for me That was fucking shit What the fuck Usta Oh my god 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 Oh no Oh my god Jezus Maria No, io sono l'ultima mamma in questo film No, io sono perché faccio un'aventura No, io vieno per il giudere Ma molte cose tureckie no, stasunamia se, di cui mi sto facendo una avanti non miam qualcosa non miam qualcosa, non miam qualcosa io tu sono i esciusi è molto buono bene bene non sono un policia, il mio nome è Vonsazz e non so di più non so di più, non so di cosa cosa cosa? Pa, pa. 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 Pa, pa.